La pioggia non ha fermato le sardine che si sono date appuntamento a Padova domenica pomeriggio, stipate in Piazza delle Erbe circa 6.000 persone per il loro primo raduno nella città del Santo. I manifestanti hanno riempito la porzione di piazza a loro riservata, mentre l'altra metà era occupata da un evento sportivo. Tanta gente così ha trovato posto anche sulle scale di Palazzo della Ragione e sotto i portici di Palazzo Moroni, sede del comune. In piazza assenti i simboli di partito, ma solo cartelli, striscioni, sagome a forma di pesce e ombrelli colorati. La piazza ha intonato Bella Ciao e gli altoparlanti hanno trasmesso Com'è profondo il mare di Lucio Dalla e l'inno di Mameli. Migliaia di persone hanno scandito anche gli slogan Padova è antifascista, Padova non si lega. Poi hanno fatto scorrere uno striscione, Padova non abbocca, stop al razzismo. Ho tanto rispetto di questa piazza bella e spontanea, ha scritto in una nota il sindaco Sergio Giordani e tutta la sua giunta. Meno odio, più umanità, più comunità, è questo che chiedono e su questo la politica si deve impegnare. I padovani hanno un grande cuore e qualcosa da insegnare, conclude il primo cittadino.